Anche il vitro, è andato giù un vero Gatti, mi è scappato un pietino di merda lì No, a me ne sono scappati tanti, non solo uno No, te la conosci già, secondo me L'abbiamo scusato L'abbiamo scusato Ti mancava? No, sei battezzato perché lo fanno tutti lì la prima volta Tutti lì Tu sei un caso, c'è la vertigo, un'altra roba E' la moto E' la moto No, no, di lì devi salire dritto E' fatto anche bene Il ragione Il ragione è giovane, forse E poi è salito con la moto Salire prima Guarda che Un po' più spenta per farlo partire No, forse è meglio farlo partire No, no, e tiri su così Ma sei fuori Fai salire anche lui però Scusa, mettiti almeno su A cavallo, così ti riesce anche lui No, no, almeno da lì Da lì poi parti Sì Sì Ti ricordi quando l'ho fatto io con la neve? Con il montese vecchio che sono passato fuori di là praticamente Con la neve No T'ho spinto su di lì, t'ho spinto su Aspetta Sei buono questo, con la ruota dietro se li nello scalino Ragazzi è dura Ragazzi è dura Come è dura Come è dura Per l'accensione elettronica Il bottoncino Ritorna comodo Altri 10 kg di peso Che moto Fermo Che moto Fermo Io non lo so Qua Ho messo giù qualche piede però Fiducia ho capito Devi stare attaccato Cosa ci sono qua Quei cari Io sono andato sul manco e ho detto Vaia Ho visto lui che andava su bene Ho qualche speranza Dai andiamo su Salta giù e spingi su Farro giù Farro giù Farro giù Farro giù Farro giù Ormai fino in valle Qua l'accende Adesso è in piano No è qua ancora precario No no Mettila di traverso L'accende Adesso l'accendi Adesso l'accendi La tengo ferma io Adesso ho piottato il volo là dietro Ho preso un ramo Da solo In piano Sono formati a giocare a buone No ero troppo lontano Ho preso un ramo qua Mi si è incastrato Mi ha giocato il meca Vabbè adesso Ho preso un ramo qua Ho preso un ramo qua Ho preso lontano